Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus. Ti invochiamo, o Spirito Santo, vieni, vieni con la tua forza, vieni presto, Maranatha, fa presto, corri, invadi la terra e invadi tutti noi che ti desideriamo ardentemente. Vieni Spirito, vieni a cambiare il mondo, vieni a scacciare le potenze nemiche che ci fanno mettere paura, che ci ingannano, che ci opprimono, che ci rubano l'anima. Vieni tu, o Spirito Santo. Sei il Signore e dai la vita. Il mondo è nelle tue mani, è sotto il tuo potere, perché il profumo della tua santità, della tua potenza, ormai è diffuso nel mondo. Vieni, o Spirito Santo, ti desideriamo fortissimamente, ti desideriamo ardentemente e tutti noi ti accogliamo, ti stiamo accogliendo con le braccia aperte, con le braccia alzate verso il cielo, ti stiamo aspettando, abbiamo bisogno del tuo tocco, delle tue vibrazioni, delle tue inondazioni. Ti accogliamo in ginocchio e addirittura ci prostriamo di faccia a terra in segno di resa. Sì, quest'ultima sera di adorazione ci arrendiamo. Comanda tu. Comanda tu su tutti, su tutte le persone. Piega ogni ginocchio, anche le ginocchia di quelli che non vogliono, ma saranno costrette un giorno ad arrendersi alla tua potere, alla tua potenza. Vieni Spirito Santo, vieni. Vogliamo cantare tutti insieme in latino. Veni Sancte Spiritus, Sancte Spiritus, forza, cantiamo, cantiamo, sciogliamo il cuore, si sciolga la lingua, si sciolgano i pensieri cattivi, si sciolga l'istinto sbagliato, si sciolgano i nodi, si stacchino le maledizioni, si stacchi tutto ciò che non ci porta a Gesù. Ci sia in questo momento un grande scioglimento e anche tu Maria che sciogli i nodi, intervieni, sciogli la lingua, sciogli tutte le lingue perché cantino insieme. Veni Sancte Spiritus.
Cantiamo, forza. Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Vieni su tutti, vieni su tutti, vieni sui giovani, vieni sui bambini, vieni sui neonati, sui lattanti, vieni sugli adulti, vieni sui papà, sulle mamme, vieni sugli uomini e le donne, vieni su chi non crede, vieni su chi ha peccato, vieni su chi è prigioniero dei propri peccati, dei propri vizi, vieni sui nostri anziani, vieni sugli ammalati, guarisci, vieni su tutti coloro che sono stati toccati dal Covid, vieni su quelle persone che si portano addosso da anni maledizioni che li hanno bloccati nel lavoro, nella vita, nel matrimonio, negli affetti, nelle scelte di vita. Vieni Spirito Santo, vieni perché abbiamo bisogno di te, perché senza di te stiamo male, senza di te viviamo da sbandati. Vieni su tutti, vieni Spirito Santo, effuso in noi con il battesimo, sigillato con la cresima, invocato continuamente nei momenti di preghiera. Vieni Spirito Santo in questo momento su tutti, sulle persone che sono qui in chiesa a pregare, ma sulle persone che sono collegate con noi attraverso Facebook. Vieni, non ti fermare, anzi incomincia a toccarci fisicamente, come quando una persona tocca le corde della chitarra, quelle corde emettono suono, come quando stasera questa ragazza Chiara sta toccando i tasti della pianola e dalla pianola esce la musica, esce la melodia, esce la voglia di cantare, di lodare, di sciogliersi davanti al comando di Gesù. Canta, forza, canta come non hai mai cantato in vita tua, e la tua testa si liberi dai cattivi pensieri, dallo spirito dell'angoscia, dell'oppressione, dell'ossessione, della fissazione. La tua testa si liberi adesso, nel nome di Gesù, perché è lo spirito di Gesù che sta rinnovando la tua vita. Forza, consegna il tuo corpo pieno di peccati, pieno di vizi, pieno anche di malattie, di difetti, di problemi. Che il tuo corpo in questo momento si sciolga davanti al comando dello Spirito di Gesù che aleggia, che si muove in te, e tu dagli il tuo benvenuto. Di benvenuto Spirito, benvenuto, ti stavo aspettando, fai quello che vuoi di me, sono i tuoi ordini, sono al tuo comando. Forza, non ti fermare, continua, insisti, sia in questo momento uno scioglimento, sia un allenamento spirituale, sia una palestra, che in questo momento tu alleni la tua vita, il tuo spirito, il tuo cuore, la tua anima, le tue forze, la tua mente. Allenati, sciogliti, hai bisogno di questo momento di benedizione, di paradiso, di incontro con lo Spirito, perché è lo Spirito che ti dà una vita nuova, è lo Spirito che dirige la tua vita, ti dà la forza di andare avanti, forza. Senza lo Spirito tu sei morto, senza lo Spirito tu sei sbandato, e arriva l'altro spirito che non è santo, che ti prende, ti stordisce, ti fa cadere e ricadere nel peccato. Forza, mi consegno a te, o Spirito Santo, tu sei il mio padrone, da stasera in poi per tutta la mia vita, fino all'ultimo giorno della mia vita, tu devi dirigermi, e nel tuo nome